Cusci, scusci, cusci, scusci, e cucci. Come si dice, cuscire o segnare? Cuscire! C'è il filo all'anno che si dice, cusci, scusci, tre volte, e basta. Lo puoi insegnare a qualcuno a farlo? No. Ma lo possano fare tutti o bisogna avere il dono? Eeeh, che me la dai tu, mamma mia? No, no. Du ridere.